Attenti chi stasera è l'ora di giocare, ma allora è Marco. Dunque, i nostri aviantoni zidelloni sono qui. qui ed è l'ora di finale, giochiamo insieme. Allez. Saluti a tutti e felice di ritrovarvi stasera. Come le dice lui di me, tocco d'ambiance. L'abbiamo aspettata. È l'ora di finale di Sabi Antoni, Zidelloni, Puletti Sciacamanà, Pau Collège Fesch, Lou Geron, Anton Parodin, Alberto Masi, salute. Salute. Se ci sei. Oh, semifinale, oh. Infine. L'hai aspettata, eh? Dunque stasera c'è la pressione. No, a penuccia. No, ça va allora, ça va. Conoscete gli altri finalisti? Fiumoro. In finale stasera il collegio di Uvio Morbu, con Noel dei Peresi, Jean-Pascal Spinelli e Andrea Sisti. Salute. Salute. Stessa domanda, semifinale. Siete contenti? Siete contenti? Quale siete delusi il risultato? Siete contenti? E E la pressione l'ha detto o no? Appena. penuccia, C'è appena pressione. Ma perché io là giù la pressione? Ah ouais? Ah, già una finale, eh? Già una finale. Eh? Buona fortuna e due squadre e per ora e mi saluta a me, campione a me Sabiantone, Patrizia Catacceca, salute. Buonasera, salute. Allora, mi saluta stasera, visto che noi siamo in finale, a memoria di un nostro amico e collaboratore, Stefano Lor, troppo preto sparito, e questo premio porta il suo nome, sarà il premio Stefano Lor, che i finalisti vinceranno. Allora, prima finale di Sabiantoni, Zidelloni 2018, giochiamo a Raffica. Bah, ci siete già. Siete già pronti. Bon, conoscete a Raffica, donc sapete che ce la rispondo il più presto possibile. È un'epoca di domande, pitiete, rispondete bene, pigliate 20 punti. Prima domanda, di che gruppo hanno fatto parte Pietro Guelfucci, Gianpaolo Poletti, Giancarlo Pappi? No, non c'era mica. Non c'era mica. Les nouvelles polyphonies corses. Le nouvelles polyphonies corse. Cantavolo corso. Voilà, allez, ci sei stasera. A chi va a ci le montese. Ci aspetta alla fine, perché chi c'era Giancarlo Papi, non ha mai fatto parte delle Nouvelle Polyphonie Corse, ma Guelfucci e Poletti sì. Chi Castello era residenza di re di Francia da 1682 Versailles. a 1789 di Bello Castello di Versailles. Versailles, un re sole, Luigi XIV, e su Castello di Versailles è proprio il simbolo di un potere. È magnifico. È magnifico, spero che voi l'avete visitata, se no... L'orti di le nôtre e tutto. Ecco. Vabbè. E quantunque. Continuiamo. Chi bocca, vicino a Vivario, si deve francare panda da Iaccio a Bastiglia. Pizzaone. Le Fesch, Pizzavone, a di sicuro, eh? Sposta una. Una oca che fa 1163 metri. Raffica sempre. Chi canterina americana è a moglie di un cantatore di rap, Jay-Z. Kim Kardashian. Pas du No. tout. Una cantalora. Una cantalora. No, Kim Kardashian. No, il est trop tardi. Il est trop tardi. Vi dite troppo di Magazine People, osite. Kim Kardashian è specialista di selfie. Ha un conto amica. Dirà Beyoncé. E di chirurgica estetica.
E sono maritati da poi 10 anni. C'était la page People di Sapientoni di stasera. L'ultima domanda di Sarafica. Come si chiama la processione di UN Risantuis Ugadinaccio. Catenaccio. in Sarte per Pasqua? Ugatenaccio, attenti. Ugadenaccio. In Sarte di bera gidi assai bubular, ma assai turistico in ma Ugadenaccio si va di nu in de altri paesi, di Corsica, Bisinchi, a Borta d'Ampugnani, fino nei pochi paesi. Non li conosco mica tutti in due luce Ugadenaccio, ma si va a Stroc in Sarte. Bon, piccolo sbaglio, e mica punti dunque a zero. E hanno pigliato un'epoca di risichi, E a Penuccia. Siete stati ben pagati, allez, siete in testa con 60 punti, bravi. Giochiamo a Variavia. A Variavia, un'epoca di domande. Una domanda, 3 possibilità di rispondere a Zapetti, vi faccio una domanda, a Badrizia vi faccio 3 proposte. E cominceremo dunque con collegio Fiumorbu. Chi stuviglio giova per fa un broccio? Allora, tra una vatoglia, un testo o un spedo? Una vatoglia. Ah, boh. Una vatoglia. En cœur. Yeah. Ancora in Risposta razia. 1. Allora, dunque, udesto chi per fa, Udesto, a chi E castagne. E castagne, e un spedo per fa? O Vigadillo. Ah, Risto e o Viadello. Bravo. Ecco, 20 punti sorpresi, tocca a noi. Qual è su questi 3 formaggi è inglese? Tra. Les dames, o cheddar o gouda? Et dames, J'aurais dit le cheddar, cheddar, gouda. Après, cheddar, c'est peut-être américain. Non Chi sono i tre proposti? E Et dame cheddar dames, gouda. cheddar, gouda. Un cheddar. O cheddar. Che di un teso come è un cheddar, un nemico americano. Ah, La di un teso, non sappiamo mica. No, Non siamo mica inglesi, no, ma un cheddar è inglese, risposta Yeah. 1. L'astri sono olandesi, le dames e o gouda. E o cheddar o ritrovato in dei hamburger. In chi saga si può vedere un mostro chiamato Chewbacca? Ehi. Chewbacca. Allora, guardate qui. J'ai le Seigneur des Anneaux, Harry Potter o la guerre des étoiles. La guerra des La étoiles. guerra di stili. La guerra di stelle, Star Wars, risposta 1, ben intesa. Uso amigo Han Solo, che solo capisce, un mostro billacciudo. Chiamato a Chewie o Chewbacca, e nel primo film, il primo, che è stato fatto negli anni 70, in francese, hanno fatto la datazione, lo chiamavano Chic Tabac. Chic Tabac. N'importa Se un che. figlio ha letto il primo film, state assente, lo chiamano Chic Tabac. E meglio guardare in versione originale. Sì, sì. Ma quelli che capiscono l'inglese. No, qui sono tutti. Allora, tocca a noi. Di che città è originario Jean-Pierre Gaffori, famoso generale di Bauli? Tra. Serra di Gal, visto Gaffori, di Gorti o di San Fiorenzo? Gaffori. Galvi, Gorti o San Fiorenzo? C'è bera che aveva stelle li parla sai di più che la storia di un paese. Non ci sono stati tanti film, la storia di Alcurti. No, ma fine. Per questo di noi. Diceremo corti, E te a radio, Corti, risposta 1. Eroe di a guerra contro Genova, Caribiado a Gidade la Ligorti ai genuesi. Au hasard, ils ont raison. Bon, allora, avete fatto pieno di punti. Quantunque, avete 40 punti, ma sono sempre in testa con 100 punti. Bravi! E una giocava a trappola. Veramente che stasera di a finale di nostri Sabientoni, Zidelloni, hanno dunque preparati trappole e penso così io e trappole di stasera normalmente sono piuttosto pozzi, eh? Allora, detta ragione no. Voilà, voilà.
Chi famoso signore Corso è cresciuto in un castello di Coasina, nella comune di Ventiseri? Beh, Ci sono proposte. oui. No. Tra elle e Elu. Allora, qual è? Forse Elu, no? Chi signore Gorsu è cresciuto in un castello di Goasina, nella comune di Ventiseri. Un signore Gorsu famoso, conosciuto. Vincente Ludocinarca. Ah, di tutta maniera. Vincente Ludocinarca, di toute façon. Vincentello di Cinarca. Ouais. Avete provato, eh? Poi a A Cinarca on Sancherlo. est qui. Allora, risposta era Sinucello della Rocca. Bon, Un signore Era- corso che... era difficile. Bon, siete pigliati 20 punti. Bella trappola. Anche sa trappola. Et una bella trappola. Sì. Ça va au fond? Allora. Oui, bah, c'est pas mieux, hein. Un nostro signore. Voilà. Allora, sono nato in Lupiac, in Ugers, in 1611. Morto in Maastricht, in 1673. Hubert Tempête m'ha cantato. Quali so? J'ai une question, là, que. Hein? Allora, Je suis né à Lupiac, dans le Gers, en Moi aussi, 1611. je connais Hubert. Mort à Maastricht en 1673. Et je suis dans une chanson d'Hubert Tempête. Qui Il y a plein suis-je? des chansons d'Hubert Tempête. J'ai pieno. E ne hanno fatto parecchie, canzoni, magari. Vabbè. Eh, Va, che sa qui a trappola di nuova. Vabbè. Bon, diavinale quantunque, eh. No, eh. Non lo sappiamo. D'Artagnan de Gascogne, Carlo di Vazzeri Eh. Castelmore. Vabbè. a qua. On era mica le maître nageur, non? Du Qual è che Bertampet. avevo cantato qui D'Artagnan de Gascogne? Ah, la conosci? Non, Je suis D'Artagnan de Gascogne et je Non. frappe et je cogne, no? non. 60 punti. Sono sempre in testa con 120 punti, bravi. Giochiamo a Sciapacapo. E ora di giocare un nostro Sciapacapo. Questa finale di Sapientoni Zidelloni. Ascoltate il primo indizio. Va trovare su Sciapacapo di stasera. Sono nato in 1928, ma so assai di più simpatico che i mobari, chi sono brutti e chi fanno beura. Io vi voglio e in de babu c'è sempre un mondo scemo. Ah, è difficile il primo Il est indizio. né en 1928, beaucoup plus sympa que ses semblables qui sont sales et qui font peur. Bon, il ne vous veut pas que du bien, il est très célèbre et on se bouscule chez papa. È vero che sono indizi a livello di una finale, eh? Comunque è difficile. Non avete mica allora pa 50 punti un altro indizio. Per il mo 90 anni ne vogliono fare l'alta strada e cercamo strada verso l'arco di Scandulaggio sopra a corti pur se uso etio mi posso sempre sciacca in lagione un tavono d'un tu parelu. Poletti. Jean-Paul Paulet. Jean-Paul Poletti. Jean-Paul Poletti. Chi si può piattare in un tavolo d'un tu parelu. Un'amica 90 anni, Jean-Paul E tu Poletti. un'amica 90 anni, eh? No, mi face giovane. No, un'amica è. No, non manca appena 90 anni, così devi. Allora, un altro indizio per 40 punti. Un mio cugino, Speedy Gonzales, è famoso per essere più lesto di un Messico. È lui sì che abbiava l'alta strada in 437, ma a me e a mia compagna ci piace di più accogliere gente all'entrata dei nostri castelli in ogni parte di un mondo. Dunque, un cugino di Speedy Gonzales, che è lui aveva l'alta strada in 437. Miche, Perché Miche? t'as gasté un mondo. Ah, hai fatto un topo. Miche. Bravo! Siamo passato da Giampaolo Poletti a Miche. Risposta buona. Un ci gridi a non manchare. No.
L'ha Io avrei detta pas pensé, proprio hein. così, eh? Non abbiamo mica Bonaretti, Bonaretti non l'abbiamo mica. E dopo averia de drogo, perché l'indizio era in Italia, mi chiamano Topolino, anche qui mi bueria de chiama così in Corsica, invece di Miguel. Allora, Ghimini piuttosto edango, sì, Cumini piuttosto edango, siamo i più forti per far sonia i giughi e i maio. Pa gattaciga può scappare mica. Ma non so mica, ma di un livello di Avinale, vi siete avvicinati proprio bene. Avete conto 120 punti. Stanno 130. E i nostri sapientoni, zitelloni 2018 sono quelli di un collegio Fescio, 130 punti. Bravi, bravi, bravi. Dunque, e ti la ricevo primo trofeo Stefano Così di. Loro e Ne nuda de gebunti. beh, quantunque non avete perso nulla, Non avete perso nulla, guardate che bella somma per che il voi vostro vincete. collegio 1.000 euro per il collegio di Fiumorbo, potete sciacquare questa bella squadra. Secondi di Sagiustra tra i collegiani. Premi, soldi, trofeo e può darsi un viaggio in Italia per il collegio Fesh, i nostri sapientoni zitelloni di 2018. E su trofeo che abbiamo chiamato Stefano Lor, dunque siete i nostri primi vincitori, i nostri primi sapientoni zitelloni, regali. Cu Vito, i nostri zitelloni sapientoni facendo vince 1.500 euro a uso collegio. A glassa cilandera in Italia con la compagnia Corsica Ferries. Cu Vito, l'altri facendo vince 1.000 euro a uso collegio. Stavolta partita, 10 punti, 10 punti solo alimenti. Allora io la chiamavo i professori che hanno accompagnato i zitelloni, i sapientoni, Paolo Vincente Mucchieli di Collegio Fesh, Jean-Noël Profitti di Collegio Fiumorbo, venite. Bon, prima due parole ancora Jean-Noël. Noi, anche Patrizia, ci è piaciuto di presentare questa missione con i zitelloni perché sono tercani, cioè a dire, No, cioè, potremmo essere fieri di nostri allievi, ma io penso di tutti, di questa gioventù che abbiamo da imparare la nostra lingua e la nostra cultura, e questo per noi è una fiertà. E poi dopo è un bel omaggio che noi rendiamo a Stefano Lor. Potete sciacquare i secondi di Sagiustra, il collegio di Fiumorbo. Paolo Vincent Mucchieli, professore al Collegio Fesh. Poi, soddisfazione, eh? Avete ben preparati i vostri zitelli? No, si sono approntati da pareti, noi non abbiamo mica bisogno, no. Ne abbiamo approntati appena, ma voglio dire che tengo la felicità in le gente di Fiumorbo, perché stasera era appena sperduto, perché io sono di un locale, dunque il Fiumorbo mi piace assai, e per un teso lavorando in Aiaccio, sono obbligato a sostenermi, dunque felicità di questi giovanotti, sei giovanotti, tutti i partecipanti, e soprattutto quelli di Corsi Casano, come l'ha detto Don Natale, abbiamo il piacere di sentire parlare cose e di difendere la nostra lingua, la nostra cultura, e la continuessi così, e voi continuessi anche voi a spargere la cultura così. E ora ti tocca aperta in Italia Gunelli. Villa Radio che a me basta mi piacciono tanto. Ah beh, va, sei obbligata a portarli, eh? Potete sciacquare attorno due belle squadre, i nostri sapientoni. Venite pure, venite. Venite là con Felicito, Patrizia, venite con noi. Bravo. Allez, Dieu ben, hein? Merci. No, Dieu ben, ragazzi. Si degli illusi, ma, eh? Bravi, eccoli sì, che lo si compie Savinale e Sagiustra di Collegiani. Sapientoni, continuate, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Beh.